Per il capitano, il viola di ricorda al tiro, go! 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 Un sinistro straordinario! Che gol! Che gol! Mamma mia che gol! Mamma mia che gol! Un sinistro straordinario a fil di palo! Mamma mia che gol! Che gol! Traordinario! Un sinistro straordinario a fil di palo! Mamma mia che gol! Questo è un gol che da solo vale il prezzo del biglietto! Un gol di sinistro incredibile! L'assiste di Mirko! Un sinistro che non ha dato scampo!